Tu parli italiano molto bene E' dimostrato di avere molto sale in zucca Ti chiedo quali sono le sensazioni Ti è cambiato un po' la vita E' inutile a dire Ti chiedo quali sono i tuoi sentimenti anche a stare qui In mezzo a tanti tifosi Sì, vi ringrazio tutti Sono felicissimo di essere qua E ringrazio per il sostegno che ci date ogni giorno Anche in questo momento un po' di difficoltà E speriamo di vincere le ultime 11 partite Per arrivare in Champions Mi sembra che abbia vincitato Il polpaccio? Puoi fare una corsetta qua? Contro la Spano la partita è difficile Eh sì, come tutte le altre Saranno a finale come i più unici che ci aspettano Anche noi Anche noi, va bene Grazie, grazie Nicolò Grazie Ante Facemi un grande applauso E' molto contento di stare qua Naturalmente E forza Roma E questa For your wife Or for your mom? Mother Mother, come dire Non c'è paragone La mamma è la mamma Facciamo un applauso Dai Facciamo la spalla Grazie